Forte Ma lo sappiamo già Conta, conta, dai Devi contare Quedici Ora l'angelo si deve dare a te Più rimane attaccato e più intelligente Che scema, più rimane attaccato e più intelligente Eh, tre colpi Tre colpi Tre colpi Angelo, tre Ferruccio, Ferruccio Mi sono dato anche discretamente forte Dalla tre colpi Ferruccio Scusa, Angelo, te mangio Noi già abbiamo gioco Con una Perruccio Perruccio è la creatura più intelligente del mondo Io farei Perruccio non ha creato un colpo Mariani e poi Mariani e poi Morgane Mariani, che stasera? Portiamo? Uno Uno Due Io vengo, vengo Ce l'ho con meno Mamma mia, Mariani è così intelligente Stal Morgo Dall'intelligente No, no, no Guarda voi spinge Vai Morgo Dai Morgo Forte Dai Morgo Dai Morgo Finca Morgo E dai Finca Morgo Forte Che fai? Finca Morgo Finca Morgo Dai E dai Morgo Dai Non c'hai il massimo Non ce l'hai piantato Non ce l'hai piantato Posso provare io? Scusa Dai Non ce l'hai piantato Penso che sia giù Non ce l'hai piantato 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 Grazie.